Buongiorno, buongiorno a tutti che di Ginwest. Oh, a come che scese da macchina, un'amica mi ha detto, face capita. Vabbè, ma quando è che da spicciare, stu sbattere da Maria Moce da qua? Quando da finire stu scialop, che ha detto sì, ho vinto a supposto a te, niente, che 27 gradi sono tutto, un po' di pazienza, stia arriva, l'aria fresca, stia arriva. Passiamo alla prima notizia, va? Oh, avete finito da mettere e da passare. Giorno 7 si riuniscono per c'è cosa? Per dimezzare i parlamentari. C'è sì di 500, 250 von. E capite lì? E pure dice che questo è un attacco da poltrona, che questo non ci si staccavano, e invece questo il giorno 6 si riunisce alla Camera e poi si riunisce al Senato per andare in vigore proprio per dimezzare la parlamentare, capito? Quanto pigliate? 12.000 euro al mese e poi vanno a controllare le schede che hanno di cittadinanza che la cristiana non possono mangiare, se ne accattano solamente le bellette, le cose, con 500 euro sulle bellette. Perché non ci possono spendere le telefonine, non ci possono fare Bing, non ci possono andare, no, dice, quelli sono beni di divertimento, a vita paia solo la luce, l'acqua, che cosa da, madonna mia, addirittura non ci sanno mai una bolletta, no, non appiglia rete di città, uno va credere che sto gatto che io non piglio niente, non piglio manca una lira, piglio. Ha detto no, non si pagano le bollette degli ACP. C'è gli ACP? Dice no, perché bisognava fare prima una domanda. Questo me l'ha detto un'amica, che per ognuno me lo vuol dire. Niente più transumanza. Bello un nome transumanza, ci sarà la matanza. La transumanza è quando uno vede una partita all'altro, come la pecora, no? Segue la poesia, Abruzzo è tempo di andare, capi che la pecora e se la porta, a così o governo, tutte le pecore vanno avanti, ci sarà la matanza. C'è la matanza, mo. La matanza è quando si mettono tutto con la barca, che vanno le tonne, le cose. Vabbè che noi mangiamo tonne che si taglia con un crisino. Che invece con quelle tonne enorme, con l'arancia, mezza mare, quella è la matanza. A così ne famo, sanno accedere uno con l'altro. Tu e con me, prima dicevano 500 a Camera, poi viene dimezzata e poi quando ne fa la votazione, le cristiane sono da meno e le voto sono, capì? Si contengono, quella è la matanza. Niente più transumanza, ci sarà la matanza. Se ste parla, milioni di cristiani, il clima, tutta questa cosa qua, quella beda fatta, creta, quella che l'hanno vista in dottrina, striscia notizia, che teneva il bicchiere di plastica, com'è? Dici togliamo la plastica e tu bevi dal bicchiere di plastica, stai buono, stai, e capite a credere, tutta una volta si impara che dice una cosa e ne face nota, ma quando è brutta, non va vicino, a quella avevi in do corridoio, tu ercelo e a notte, specialmente mo che stai a porta d'arma abusiva, con una spada in da cucina,
Capì? È brutta fatta, è brutta però. Bisogna vederla solo di giorno. Capite? Bevi in tale bicchiere da plastica. Sempre Creta ha detto perché sono una ribelle. No, tu sei una filabustiera che non ha cosa. La ribelle quando uno faceva un mascello, ha cominciato con un cartello, si è asciugato a mettere e chiani stanno a portano gelando in America, al Palazzo di Vetro, tutte queste cose qua. Hai capito? La ribella di Traid. No, tu sei una filabustiera. Sconti e aumenti, il caso IVA. L'IVA l'hanno bloccato, non ci ha passato. Niente, hanno messo da tassa, l'hanno inghiaucata da tassa, però l'IVA hanno detto niente, non bisogna, dice, le famiglie risparmieranno 500 euro all'anno, per quanto riguarda, sarebbe 500 euro, sarebbero una cinquantina d'euro al mese, una quarantina, diciamo così, a una sparagna fatta dell'IVA. E la tassa, l'altra tassa che stanno a mettere, ha perduto. C'è facile. L'IVA è metà da, l'IVA da è metà da, faccio l'IVA e mette, però la cristiana che dà 500 euro la nasce lo stessa. Ehi, non ne vanno più soldi da carte. Dice solamente la moneta elettronica. Mo ci vuole la moneta elettronica. Scegliamo, vedi quante sono figlie di buona mamma chi hanno pensato. Hanno detto, sai quante cristiane catenano la matarazza china di soldi e non ce li essano. Allora tu la sei. A come se la dice, non le picchiate questi soldi qua, mica poi dice che le teniva stappate. Stanno qui che ancora tengono le 5 euro le prime casserne, poi hanno fatto l'ora nuova. E avete visto a 200 euro, mo, dal colore giallo, ha diventato sbiadite cose, e le soldi le stanno accanciando tutte. A così uno che se la stipa in doma da razza. Come vedono le soldi vecchie, dice questo se la stappate e la tassano. Ha detto però se voi vi fate la carta elettronica c'è uno sconto. E capite lì? A tutte vanno stanno a mettere mano. Però a Svizzera, a dove che vanno loro, alle isole Caimane, non ci mettono mano da non è proprio. Niente, non si può scegliere più. Non si può scegliere più né al campo e né a scuola. Tutti razzisti. Basta. A come vedono un giocatore di colore, ognuno fanno la come caspita fanno loro, no? L'hanno fatta a Koulibaly, a quello di Napoli, l'hanno fatta a Quidodra, a Lukaku, a come vedono ognuno fanno la razzista. E in Dasco lo stesso, niente, naturalmente non bacia nessuno, veramente hanno scazzaccato tutto quanto. Hanno scazzaccato. Buche mai riparate. Il PM, abuso di ufficio, cioè praticamente chi che non ci hanno riparato le buche, si vede che le soldi delle buche, le buche hanno rimasto a dare, però le soldi hanno pigliato da strada. Allora il PM ha detto questo è un abuso di ufficio, è roba da gratta, ve l'avete messa in botte, va bene,
capì? E stanno buone, boh. Avete fatto la buca, vi dice la tappa da subito. Capite le do giapponesi, che hanno giù da mangiare, dice no, solo 2 piatti di spaghetti, 430 euro, ha detto un cameriere, 430 euro, che non abbiamo musolato una decina di chili di pesce, se ne mangia delle giapponesi. Non ci parlano le giapponesi, che ne che gosto, sushi, o copie di buffet. Oltre a piatti di vermicida, dite qui, se ne mangia da troile con tutto umano, se ne mangia la voce, l'arrostuta, la spiga, la laurata, l'astice. Abbiamo speso 430 euro per 2 piatti di vermicida. Vi dici c'è zappato. Oh, sindaco compà, Don Diego della Vegas, il sindaco nostro Melucci, ha detto che il mercatino delle pulce chiude. Sì, ha detto troppo è pericoloso, lo dobbiamo chiudere per sicurezza. Ma dite un'amica mia, che dice che si vendono, il primo, diciamo, quello che va forte proprio al mercatino delle pulce, dice solo le scarpe. Si vendono un sacco di scarpe vecchie, proprio a mandone si vendono, hai capito? Allora, prima qua chiude, ci venite tutte le scarpe. Vabbè. Oh pallone! Voi sapete che il pallone la domenica lascia la polpetta per sciocca. E allora la lascia. In tuo stomaco la lascia. A che è scritto nella lettera o pallone? No, non so pace. Proprio o pallone. Mi sono rivolto al pallone la che ha detto cara pallone. Se non ci stava tu, a come avevamo a fare. La sabato e la domenica senza adrenalina, senza emozione, senza quella cosa che era pallone. O pallone è andato in Inghilterra e è venuto in Italia con la mamma, queste cose. O pallone, mister Ra, a proposito di pallone, chiamava a fare domenica, c'è so che mi ha fatto. In casa abbiamo perso, ma c'è fuori casa, ma veloce, e dice, ma dice, vede ce la faceva una buona la giocatura, chiamati, c'è so che mi dice, forza Taranto e a ci scatta poi. Eppure sto dicendo questa spicciata, bella, fresca, allegra, a come mi piace a noi e a come mi piace a voi, da venerdì. Oggi pasta genovese fatta a napoletana. E vedete com'è buono, con la pezza di carne a ciapotta cayena a crema, carne a pizzaiolo, quello che ha parito, cotoletti, insalata verde, polpette fritte, alia greca, provolone a orecchie, secciattiette e vulpa a luciano, nuvanella bianca, un vinello, frutta fresca di stagione, clementina, ma arancia e uva nera, un bella maraverna, una tazza di caffè e poi e dopo il portafoglio, beh, la notizia me l'ha chiedata, la salute me l'ha fatta, ne vediamo.